Musica Signor vigile, la mi scusi se la disturbo dell'esercizio e delle sue funzioni Ma venga a vedere signor vigile Che devo vedere Scusi, lei che l'è un vigile Loro c'è il San Pietro Beh, mi sembra una domanda banalotta San Pietro lo conoscono tutti, eccolo là Ma no, quel San Pietro lì Il San Pietro lì è un pesce Che pesce? Guardi, questo qui Annusi No, no, lasciate Annusi Madonna, bretetta di ringoroneta Puzza, eh? Strapuzza questo E poi questo non è il pesce San Pietro Questo è trota salmoneta La salmonella Ma quale salmonella è trota salmoneta Trota di salmone, no? E lo tolga di mezzo che mi ha sfissi Vada Mi ha dato del pesce guasto Eh, io che ci posso fare? Lo faccio aggiustare da qualcuno Io non ce l'ho Mi hanno tolopinato Mi hanno raggirato Mi hanno infilocchiato Ma quanto l'ha pato? Quel bischiero 182.000 lire mi ha rapinato E allora l'ha fregato Perciò secondo lei ho ragione Se dico che bisogna fare la contravenzione A chi me l'ha venduto? Contravenzione? In galera bisogna mandarla questa gente Eh, ma ha trovato il pane per i suoi denti, sa? Ha fatto bene a fermarsi Adesso faccio vedere io a questo signore Come si sistema per le feste? Come l'è che si chiama il pesciarolo? Ma gli è... Gli è famosi Pescheria famosi F-A-B-O-Z-I Via? Via della torre Torre spaccata? No Tor lupara? No Tor pignattara? No Che torre è? Via della torre pendente Ah, deve essere della torre pendente E dov'è? A Pisa La torre di Pisa, no? Il famosi C'ha la pescheria proprio sotto la torre Ma lei il pesce l'ha comprata a Pisa? Eh, a Pisa E da Pisa viene a Roma a reclamare a me Eh, eh Quando te vuoi ci hai messo da Pisa? E ci ho messo pure 9 ore e 20 Con le nuove disposizioni di legge Ad arrivare fin qui E allora ringrazio Dio che puzza solamente Siamo d'estate Poteva scoppiare con tutto il sole Su portabagaglio Vado a seppellire E la contravenzione? Ma quale contravenzione? Mi lasci lavorare Che io qua vengo gli stranieri Gli americani, gli inglesi E penso che a Piazza Sabiezzi Vende il pesce salmurato Che puzza di Pisa Vada via Fuori Madonna buona E ringrazio la Madonna Che sto qua via della conciliazione E sono conciliante oggi Ma roba da pazzi O una pressa alla È crudo, è crudo